Man mano che procediamo nella lettura di questo brano, vediamo che l'aspetto ritmico di questo tipo è molto meno presente, soprattutto l'agilità delle dita nella realizzazione degli abbellimenti, perché ci sono tantissimi trilli che si aggiungono, per esempio qua. Tutti questi, oppure gli elementi che addirittura i trilli che nella parte successiva si suonano con entrambe le mani. Questi. Quando arriviamo a battuta 99 osserviamo che Haydn inserisce un nuovo tipo di scrittura per la variazione. Ci presenta una serie di quartine di biscrome che prima sono affidate alla destra, poi sono affidate alla sinistra e che devono essere suonate con regolarità e soprattutto con un tipo di tocco che deve essere un tocco di dito. Noi dobbiamo lavorare tenendo la mano ferma, il metacarpo fermo il più possibile, non abbiamo necessità di muovere l'avambraccio, possiamo utilizzare il peso della mano per variare le sonorità, per non rendere piatta l'esecuzione, che può essere correttissima ma anche molto, molto statica, e possiamo seguire leggendo con molta tranquillità, anche lentamente, il percorso delle nostre quartine. Per lasciarci un po' trasportare da quella che è la musica contenuta all'interno di questo percorso così ricco di note, per poi arrivare a studiandolo, avere una maggiore ovviamente aderenza alla velocità definitiva e mantenere comunque questo carattere espressivo. Eccetera. Questo ci aiuta a rendere comunque musicale un passaggio che di per sé sì, certo dimostra una certa agilità delle dita, ma che comunque in primis deve essere letto da un punto di vista espressivo. Questa tecnica di dito ci aiuta anche in altri passaggi, ad esempio quando arriviamo al nostro solito momento sorpresa. Variando l'attacco, cioè la velocità di attacco e il tipo di articolazione, possiamo mettere in evidenza la nota superiore dell'ottava spezzata. Così come poco dopo, quando abbiamo i gruppi di 7 note che sono molto rapidi, che devono essere suonati, sono grintosi, diciamo, come carattere, stando vicini al tasto possiamo avere un attacco che ci permette di mordere molto di più. Anche qua. E poi gli accordi arpeggiati che seguono si possono suonare da vicino. Tornando al passaggio di ottave, ricordiamoci comunque che in questo caso è la sinistra che guida. Ovviamente la nota superiore della mano destra bilancia proprio. Non è il solo elemento che deve essere appoggiato. Questa è una nota da suonare con un'articolazione, come abbiamo detto, rapida, scattante. La sinistra invece è più appoggiata, anche la durata è diversa ovviamente, ed è il punto di partenza che sollecita poi la risposta all'acuto. Poi quando poi arriviamo al maggiore successivo, abbiamo alcuni passaggi nei quali è richiesta una certa attenzione dal punto di vista dell'articolazione digitale. Quando abbiamo le terzine, semplicemente bisogna studiare, partire dal tasto senza dare un accento, senza fare questo, ma utilizzare questo passaggio, individuare il suo aspetto ornamentale, quindi partire da vicino senza crescere, senza diminuire, proprio con tutte le note uguali, anche come intensità sonora. Dopodiché, arrivati qui,
abbiamo quest'altro passaggio. Per suonarlo correttamente è necessario avere chiarezza nell'articolazione, però anche pensare che c'è un'apertura che ci permette, che ci deve portare da una posizione all'altra. Le prime due posizioni sono vicine, dopodiché abbiamo da qui, da questo fa del pollice, un salto, poi un altro e poi un altro ancora. Il più lontano è questo. Per poter svolgere senza problemi questo salto, piuttosto dello staccato e quindi del movimento di sollevamento dell'avambraccio o anche del movimento della spinta laterale del braccio, dobbiamo pensare di fare movimento con la mano. Quindi suonato il pollice, cerchiamo contemporaneamente di aprire la mano come un ventaglio, portando le dita in anticipo sulla posizione successiva. Così non avremo alcun problema. Oltretutto, suonando la mano sinistra più legata, avremo un'ottima base d'appoggio. Scusate. Non avremo nessun problema. L'importante è rimanere vicino alla tastiera e pensare a questo movimento, cioè inclinare aprendo la mano, portare le dita quarto, soprattutto, che è quello che ci serve praticamente ogni volta, da qui. Poi l'alternativa qui alla fine è mettere il 5, ma per una mano normale non c'è problema, può completare la sequenza sempre con la stessa diteggiatura, quindi 4, 3, 2, 3, 1. Altre cose che sono tipiche di questa variazione sono il tema che passa alla mano sinistra, per esempio viene proposto dopo il primo ritornello, passa poi a... Quindi l'elemento che si muove, oppure quello che trilla qui, può essere d'aiuto per intensificare un po' la sonorità, ma non deve coprire. Questo, sempre dal punto di vista digitale, con l'uso del peso delle dita, il peso della mano quando è necessario, non c'è bisogno di più. Il peso del braccio in questo brano si può utilizzare, fin qui l'abbiamo usato praticamente soltanto per gli accordi appoggiati, anche per le ottave della sinistra, nel passaggio dove... per dare un po' più di slancio e anche un po' più di imponenza al suono di questo passaggio.